singolare, nominativo parvum donum, il piccolo dono, genitivo parvi doni, del piccolo dono, dativo parvo dono, al piccolo dono, accusativo parvum donum, il piccolo dono, vocativo parvum donum, o piccolo dono, ablativo parvo dono, con il piccolo dono vari complementi indiretti, plurale nominativo parva dona, i piccoli doni, genitivo parvorum donorum, dei piccoli doni, dativo parvis donis, ai piccoli doni, accusativo parva dona, i piccoli doni complemento oggetto, vocativo parva dona, o piccoli doni, ablativo parvis donis, con i piccoli doni vari complementi indiretti. Miser poeta. Che cosa ha di particolare questo sintagma? Partiamo da poeta. Poeta poete è uno dei pochi nomi maschili della prima declinazione. Si declina come discipula discipule, domina domine, eccetera. Il genere del nome è maschile, pertanto l'aggettivo riferito ad esso deve essere di genere maschile. Questa forma sarà necessariamente miser, la forma al nominativo singolare dell'aggettivo miser, misera, miserum. Non misera, che invece è usata per il femminile. Quindi, se decliniamo il sintagma miser poeta, miser seguirà la seconda declinazione, mentre poeta la prima. Decliniamo il sintagma miser poeta. Singolare, nominativo miser poeta, il poeta infelice. Genitivo, miseri poete, del poeta infelice. Dativo, misero poete, al poeta infelice. Accusativo, miserum poetam, il poeta infelice, complemento oggetto. Vocativo, miser poeta, o poeta infelice. Ablativo, misero poeta, con il poeta infelice, vari complementi indiretti. Plurale, nominativo, miseri poete, i poeti infelici. Genitivo, miserorum poetarum, dei poeti infelici. Dativo, miseris poetis, ai poeti infelici. Accusativo, miseros poetas, i poeti infelici, complemento oggetto. Vocativo, miseri poete, o poeti infelici. Ablativo, miseris poetis, con i poeti infelici vari complementi indiretti.